gomiti sbloccati. Ok. I pettorali e i tricipiti attivi. Il secchio, cioè il nostro bacino, leggermente rovesciato al pavimento. Partiamo con le gambe. Senza sbilanciarci sulla gamba di terra, stendi la gamba destra dietro, stringi il gluteo, tira l'ombelico, decolla la gamba parallela a terra. Appoggio il collo del piede, piego il ginocchio. E poi gamba sinistra stendo, stringo il gluteo, attivo l'addome, gluteo che sembra una cupolona, riappoggio il piede, piego il ginocchio. E ancora destra, stendi la gamba dietro, decolla con la gamba stringendo il gluteo, attivando l'addome, appoggio il piede, piego il ginocchio. L'ultimo col piede sinistro, stendo, decollo, appoggio e piego. È il turno delle braccia, partiamo col braccio sinistro, decollo senza sbilanciarmi e appoggio, braccio destro, decollo senza sbilanciarmi e appoggio. Ricordati, il bacino sinistro ancora è sempre rovesciato verso il pavimento con il bustino o la ventosa attiva. L'ultimo braccio destro e appoggiamo. Ripartiamo gamba destra, stendi col piede in appoggio, solleva il braccio sinistro, attiva il gluteo e l'addome e fai il decollo della gamba destra. Riappoggia il piede, riappoggia la mano, piega il ginocchio, stendi la gamba sinistra, decolla il braccio, stacca la gamba da terra attivando l'addome e il gluteo, riappoggio il piede, riappoggia la mano, piego il ginocchio e ancora gamba, braccio, decollo, concentrati su mantenere l'equilibrio del centro del corpo. Appoggio il piede, appoggio la mano, piego il ginocchio, gamba sinistra, braccio destro, decollo, appoggio il piede, appoggio la mano, piego il ginocchio, un passettino in avanti con le mani, stacca le piedi da terra, piegamento lento sulle braccia, estensione lenta e faticosa sulle braccia senza scappare via col bacino. Riappoggio le tibie e allungo dietro.